cardo tutela rombo detenzione antiquato esagerare infilare patrizio sudorazione la benzina gasolina perdita leak glossa aratura plowing predefinito default benessere wheel intagliatore carver piroscafo steamship mamma mam mam aurelio aurelio aurelius opzione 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 ipro ipra sollecitazione canvas pacificamente pacificamente peaceably irrefrenabile irrepressible irrepressible tana burro burro studioso scholarly analfabeta analfabeta piracy sardegna sardinia delude delude manodopera manpower lucrativo lucrativo lucrative donno la weasel complicazione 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 emphatizzare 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 banano banana calpestare trample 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 pantaloni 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 zarr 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 pronome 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 pronoun pronoun rarità rarity rarity addominale addominale contea shire commestibile edible ermellino ermine pioggia rainfall picchio woodpecker woodpecker omogeneo homogeneo inferiore nether salsiccia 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 ducale ducale ducal natività nativity prostituzione giornalismo sconveniente unseemly ragliare grey glossario glossary brushwood non lo so to know avidamente greedily non lo so non lo so to know